L'Olimpia agnonese esce vittoriosa da quello che è il suo fortino, il Civitelle, battendo 2-0 i nerostellati. Un agnonese dà i due volti un primo tempo in sofferenza dove i granati non riescono ad emergere. Tutt'altro volto nella ripesa dove viene fuori il carattere granata che rifila le due reti firmate da due agnonesi doc. La prima occasione la notiamo al quinto minuto di gioco ed è questo traversone di Litterio che viene allontanato da parente. Al quarto d'ora la conclusione di Margarita va alta sulla traversa. Al ventiduesimo minuto ancora Margarita va a servire Barbosa che manda a lato. Arriviamo al ventinovesimo minuto, il tentativo questa volta è di Nyang dalla distanza ma il risultato resta ancora fermo sullo 0-0. Al trentunesimo vediamo gli ospiti da calcio piazzato con Vitone che indirizza verso la porta ma la palla è deviata in angolo da Cassese. Trentottesimo minuto, l'occasione più ghiotta della prima frazione di gioco è proprio questo calcio piazzato di Margarita che però fa solo tremare la traversa. Ed è così che a reti inviolate si guadagnano gli spogliatoi. A ritorno in campo il volto della gara cambia, nei primi dieci minuti si fa notare l'incisività dei nerostellati. Al quinto minuto Rullo rinvia di testa ma si trasforma in un buon assist per Magzawi, ma Faiella para. All'ottavo minuto Cross di Vitone riceve un compagno di testa che manda però di poco fuori. Al quindicesimo Giglio innesca Santoro che lotta più riprese con Parente che però alla meglio. Ed è proprio ora nel momento migliore dei nerostellati che l'Agnonese passa in vantaggio con Di Lollo e ovazione per lui dal Civitelle. L'Agnonese galvanizzata dal vantaggio al ventisettesimo conquista anche il raddoppio siglato da Capitano Litterio. Al trentunesimo dall'angolo riceve per i nerostellati del Gizzi che va a servire Bitsidou che colpisce di testa ma manda alto. Con il calcio piazzato di Vitone al quarantatresimo che termina tra le braccia di Faiella si rinconclude l'incontro. L'Agnonese conquista punti importantissimi ma con la consapevolezza di dover fare sempre meglio. Grazie. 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 Grazie.